E' il posto per figlio del mondo Tu asa è la storia di questa villa Papà Siamo siete forti Forti, sì Uno squalo Vaffanculo a te, mio squalo Cerchi di non crescere troppo altretta Lì è per tutti essere uno squalo Che devo fare? Vuoi diventare come tuo padre? Vaffanculo a te, mio muro Grazie a tutti.